Ciao ragazze, eccomi qui, nuovo trucco sui toni del verde e con un rossetto invece e un blush sui toni del pesca. Spero vi piaccia, se vi piace seguite il video. Come prima cosa applico l'Insurance Shade of the Too Faced su tutto l'occhio. Ora prendo questo ombretto di Kiko, che è il numero 80, è un colore molto bello, diciamo un misto tra un color sabbia e un dorato molto tenue, e lo vado a mettere su tutta la palpebra mobile. È un colore veramente veramente naturale, allo stesso tempo luminoso. Ora prendo questa cialdina di MAC Humid, che è un verde con un verde coccodrillo, se si può dire, con dei riflessi molto molto carini, e lo andiamo a mettere nella seconda metà della palpebra mobile. E qua. Arrivati qui, cerchiamo di tirare su per non dare un senso all'ingiù ai nostri occhi. Ok. Ora con un pennello piccolo, io utilizzerò questo che è il numero 26 di Sephora, Shadow, e prendo l'ombretto verde acido di Kiko, che è il numero 62. Bellissimo anche questo, e lo vado a mettere sulla palpebra mobile in questo modo, molto attaccata alle ciglia. Dobbiamo fare una sorta di linea appunto dello spessore del pennello, che però dobbiamo concentrare principalmente al centro qui. Salgo leggermente e picchietto. Prendo ora una matita verde scuro, io utilizzerò questa della Deborah, che è della linea eyeliner e della numero 66, e la vado ad applicare sotto. Riprendo ora il pennello con cui avevo preso il colore sabbia numero 80 di Kiko, ne riprendo tra l'altro un pochettino e lo vado a mettere sulla matita verde che abbiamo appena messo. In questo modo gli daremo maggiore luminosità e in più andremo comunque a fissarlo meglio. Ora con un blending brush faccio un miscuglio dei due ombretti Kiko, questi due, quindi il color sabbia e il verde, che vi ricordo sono l'80 e il 62. Lo picchietto prima un po' in uno e poi un po' nell'altro e lo vado a mettere sopra la piega dell'occhio e sfumo. Prendo ora il numero 54, sempre di Kiko, che è una sorta di color vaniglia shimmer. Ne prendo poco poco e lo vado a mettere sotto l'arcata sopraccigliare.
e anche un po' qui. Applico ora il mascara e utilizzerò l'Extra Curl di Kiko. Anche sotto. Allora, adesso come blush applico il Bright Peach Soft Touch Blush di Kiko, il numero 5, della collezione Urban Look, che è appunto un color pesca molto molto carino, con delle piccole micro pagliuzze dorate. Dà un effetto molto naturale, ma allo stesso tempo anche luminoso. Ok, sulle labbra invece applico questo rossetto da Revlon, Lip Glide Color Gloss. Questo è il numero 55, Peachy Sheen, sempre un color corallo, un color pesca scuro, che appunto si intona bene al blush che abbiamo utilizzato. Adattissimo, è un colore bellissimo, adatto soprattutto appunto a questo periodo. Estate, primavera. E appunto questo applicatore a spugnetta, molto molto morbido, che permette questa applicazione molto naturale del prodotto. Ragazzi, il look è finito, spero vi sia piaciuto. È un look molto estivo, primaverile, va bene proprio, ecco, per queste giornate, queste prime giornate di sole stupende. E niente, non è neanche troppo forte, quindi adatto anche a chi non è abituato a truccarsi eccessivamente. E niente, spero vi sia piaciuto, al prossimo video.